Ebbene signori, si continua ancora qui da Villa Cupido. Questa volta sono in compagnia del gentil sesso, ma una professionista, un artista che veramente ho tanto da raccontare. Mannaggia, io potrei elencare tutto il suo curriculum, ma è molto, vi posso assicurare, lungo, perché ha fatto tante di quelle cose nella sua carriera. Una figlia d'arte, ma soprattutto è nata come bambino prodigio. Com'è bello quando si intervista una persona come Ida Rendano. Grazie, buonasera a te e a tutto il pubblico di Villa Cupido. Sono felice di essere qui, a parte perché ci sei tu che sei un grande professionista, e poi TV Campania è una televisione molto amata. Questo programma è un programma amatissimo soprattutto dal pubblico, dal popolo napoletano, quindi quale miglior mezzo per dare notizie artistiche di Ida Rendano? È vero, allora parliamo subito di te naturalmente. Io voglio dire che tu hai iniziato, come dicevo prima, come bambina prodigio, scusami, e devo dire che anche da bambina prodigio proprio già hai iniziato con le cerimonie, le piazze, ti esibivi così, cioè sempre carismatica, sei stata da piccola. E ho avuto anche la fortuna di incontrare grandissimi della musica napoletana, quelli che hanno creato i festival come il maestro Augusto Visco, il maestro Enzo Di Domenico, che ti devo dire, il grande maestro che mo mi sfugge il nome, Annona, il maestro Annona, che era un grande amico di mio padre. Quindi ho incontrato questi grandi che comunque io da bambina non sapevo la loro importanza, non li conoscevo perché ero piccola. Poi col tempo, decidendo di fare la cantante professionista e di abbracciare questo mondo meraviglioso che è quello della musica napoletana, mi sono resa conto di essere stata molto fortunata perché ho incontrato questi grandi colossi. Nel 90 naturalmente parte la consacrazione di Ida Rendano, perché lì parte il successo. Il successo vero però voglio sottolineare, nel senso che io ho voluto fortemente cantare. Mio padre mi ha contrastato sempre, la mia complice è stata mamma, però la mia voglia la passione per il canto e tutto, ho fatto tantissimi sacrifici. Papà diceva: vuoi fare la cantante? Allora a studiare. Sono andata a studiare, ho fatto il conservatorio, ho studiato lirica, ho studiato canto, veramente mi sono conquistata la fiducia di questo padre. Mio padre non credeva tanto in me, ma non perché non vedesse un talento nella figlia, ma soprattutto perché diceva: le donne è difficile che hanno successo, è difficile che vendono dischi, è difficile eccetera eccetera. Mia mamma invece ha sempre creduto tantissimo e infatti sono riuscita a convincere, ho fatto questo disco e questo successo mi è arrivato all'improvviso, non l'ho mai cercato, mi ha abbracciato e mi ha coinvolta in questo mondo meraviglioso. È vero, perché poi sei diventata nel 90 l'icona della musica napoletana, perché sei stata l'unica donna che è riuscita a vendere 50.000 copie. Sì, ho il disco che mi regalò Gigi D'Alessio all'epoca, che è stato il mio primo arrangiatore, ce l'ho a casa di mamma, però l'ho lasciato lì perché ci tengo che stia in quella casa, che è stata una casa molto bella e fortunata per me. E sì, 50.000 copie. Ho fatto i concerti, ho riempito stadi, palazzetti, teatri. È stata una bellissima, un bellissimo viaggio che comunque continua nel tempo, continua e si trasforma man mano, si evolve. C'è stata la fase dell'Ida Rendano giovane, la scoperta, quella che ha creato un modo di cantare, un modo di vestire, ha dettato legge con i look, eccetera, eccetera. Ha cantato con grandissimi artisti da Alessio, D'Angelo, Finizio, Ricciardi e tantissimi altri. Ho fatto il teatro, Tato Russo, ti sto semplificando un po' perché veramente è tanto. Lo so, e infatti io lo dicevo prima nella presentazione. Il teatro, la Rai, ho lavorato in Rai, ho fatto tantissimo spettacolo. Anche perché poi devo dire che visto il tuo successo poi sei andata avanti, sei stata invitata da Maurizio Costanzo, hai fatto la vita in hai fatto di tutto. Mario, ho fatto tutto, mi manca solo forse Sanremo, se arriverà. Se non arrivo non fa niente, non posso dire per esempio non sono contenta e soddisfatta, perché ha già avuto tutto cosa. E poi soprattutto hai calcato i palcoscenici dei più grandi teatri di Napoli, dal Politeama all'Augusteo. Sì, Politeama, Augusteo, il Bellini, il Bracco, i teatri più importanti, grazie a compagnie che mi hanno voluta come attrice principale. Ho debuttato al Bellini con Io Raffaele Viviani, che è un autore importantissimo, molto amato dagli attori napoletani. È molto difficile anche perché ha una parlata molto antica napoletana. Ho fatto degli spettacoli dedicati ad Edoardo De Filippo, sono stata in teatro anche con Nino D'Angelo, l'ho affiancata anche come attrice ed è stata un'esperienza meravigliosa, irripetibile direi. E ultima, diciamo, soddisfazione che mi sono tolta, anche il cinema.
Anche il cinema, e anche che dopo diversi anni è ritornata alla Piedigrotta per un periodo di tempo, e anche in quel caso era presente Ida Rendano. Insieme alla grandissima Mirna Doris ho avuto l'onore di cantare con questa grande artista che è nei libri della storia della musica napoletana, e mi vanto anche io di esserci, perché sono stata citata sin dai tempi non sospetti, dai miei inizi, da Pino Daniele, dai grandi come Pietro Gargano, eccetera eccetera. La Piedigrotta è stata un'esperienza meravigliosa, l'abbiamo vinta insieme con un pezzo Ammuro cerca Ammuro. Ammuro e sempre Ammuro, scusami. Cerca Ammuro pure è un pezzo mio, però questo è Ammuro e sempre Ammuro, ed è un pezzo del fratello di Teresa Stile, Nino Stile. Lo conosco, lo conosco. Sì, grandissimo autore, bravissimo cantante, e mi regalò questo pezzo e lo portammo alla Piedigrotta e fu un'esperienza meravigliosa, perché poi cantare con un pezzo della storia di Napoli come Mirna Doris, voglio dire... Ho detto tutto. No, non è una cosuccia. Di tutti i giorni. Poi nel 2010, perché tu sei una persona molto sensibile, fai anche tanti interventi come solidarietà, sei stata la testimonial dei Disabili Day, se non sbaglio. Sì, sono stata a Roma, a Piazza Farnese, ho fatto un concerto per questa associazione Onlus Disabili Day, un concerto meraviglioso. Poi sono madrina e testimonial della Sofia, che è un'altra associazione che affianco ormai da 3 anni, facciamo tanti concerti di beneficenza, e non soltanto, perché anche altre associazioni quando mi chiamano io sono sempre disponibile. Infatti io d'inverno non sto mai a casa, perché il mio impegno è continuo e perenne. Se fossi 3 persone, 4 e 10, adopererei tutte e 10 persone per tutti quanti, per fare contenti un po' tutti. Certo, a volte devo rifiutare perché fisicamente non ce la faccio. Poi sul tuo cammino, naturalmente, a distanza di alcuni anni, ma solo pochi anni fa, rincontri a Piazza del Plebiscito Gigi D'Alessio. Sì. Sì, Gigi fa questo concerto insieme ai suoi amici, mi ha chiamato e abbiamo ricantato insieme questo nostro grande successo che è stato Non c'è appiccicam. Una platea immensa, Piazza Plebiscito era gremitissima, un'emozione immensa, e cantare quella canzone insieme a Gigi è stato molto divertente, perché poi ci sono venuti in mente tutti i vecchi ricordi, diciamo i nostri inizi, quando abbiamo cantato insieme, quando lui faceva l'arrangiatore. È stato molto bello, e quella piazza, ti devo dire la verità, mi ha regalato un'emozione veramente immensa. Solo 2 anni fa ti abbiamo visto in un cortometraggio con tanti artisti, da Valentina Stella, da Benedetto Casillo, da Gragnaniello. Sì, ho partecipato a questo cortometraggio, a questo film che è Voti, che sta partecipando a molti festival, e chissà che non si possa vincere qualcosa di importante, non lo anticipo perché poi sono anche scaramantica. Sì, un film molto bello, ironico e molto attuale, si parla della politica e di tutto quello che succede quando i politici devono avere voti, ti chiamano, tutto quanto accade, tutto quanto va, sai bene di quello che... La realtà della vita ed è raccontato in un modo talmente vero, però molto simpatico, molto leggero, che il film ha avuto un grandissimo successo. Infatti sono stata diverse volte ospite in teatro quando hanno fatto la proiezione del film, e la gente si divertiva tantissimo. Ida Rendano 2014. Che si fa? Canto! È la mia prima passione. È vero. E sto preparando un nuovo progetto musicale. E dal grande successo di Piazza del Carmine, che tu sai che abbiamo fatto quest'anno grazie all'organizzazione di Anna Lucia Bonavolta della Bonavolta Music, c'è stato questo concertone Ida e i suoi amici, e da questo concerto abbiamo preso l'idea di un disco. Faremo tutti i vecchi successi di Ida Rendano ricantati e riarrangiati insieme ai miei colleghi. Ci saranno altre collaborazioni extra anche, e 2 singoli nuovi di Luca Barbato e Vincenzo Lucarelli, e l'altro autore, aiutatemi, Rolando Riera. Anna Lucia, aiutaci. Ecco, Rolando Riera. Io sono molto per i giovani, lo sono sempre stata sin dagli inizi. Infatti quando ho lasciato Gigi D'Alessio per fare il disco con Gnano Zappul, Gigi si è incazzato come lo pazzo, ecco. Però io ho sempre cercato di avere delle collaborazioni. Mi piace collaborare con i giovani, soprattutto quando sono bravi e hanno talento, e credo che noi artisti che tra virgolette abbiamo successo e siamo popolari dobbiamo dare spazio e luce a questi artisti, perché sono bravi. Luca Barbato è molto bravo, lo ha dimostrato in questo concerto e sicuramente lo dimostrerà in questo disco, dove abbiamo scelto gli stessi musicisti del disco precedente, proprio per dare lo stesso suono a questi pezzi. Bene, nel frattempo io ti voglio ringraziare per questa bella intervista che abbiamo realizzato. Mi ha fatto molto piacere veramente, che poi ci conosciamo da sempre, siamo amici da sempre. Soprattutto un bacio alla tua Maria Francesca, ma soprattutto voglio ringraziare anche la tua produzione, che è Anna Lucia Bonavolta, che devo dire che io dico sempre,
è nervoso, ma è uno che sa fatto su e l'hanno accettato nell'ambiente. Perché è così. Ha il carattere suo? Ha il carattere, però non ha paura di niente, va sempre avanti. È vero, sì. E quindi ti faccio un in bocca al lupo a te e a lei. Grazie, io ti ringrazio, volevo salutare i fratelli Marigliano, tutto il pubblico di Villa Cupido, TV Campane, diciamo anche che Anna Lucia torna in televisione, eh? Ah sì? Ritorna in radio, sì, se non sbaglio il martedì e il giovedì. Il pomeriggio? E niente, vuole che noi siamo ospiti suoi ogni tanto andiamo a fare una camminata. RTC? RTC targato una ci andiamo insieme. Che andiamo insieme, che dobbiamo fare? È una croce che ci porta. È una croce nera. Non è vero, la vogliamo bene poi. Le vogliamo tanto bene e gli auguriamo tanto in bocca al lupo per questo nuovo viaggio che inizia credo tra pochissimo.